Due giornate dedicate alla Garage Band, gli artisti emergenti del nostro territorio. L'associazione Ritmi Misti presenta la sesta edizione di Mi Cantino. Sabato 6 luglio sul palco saliranno i Sunset Souls, Double Think, AP Blues, domenica 7 luglio, Blue Motel Room, The Living Cash, Pietro Verna. Appuntamento da non perdere, Mi Cantino 2013, il fermento che sale. Dal sottosuolo delle nostre città, 6 e 7 luglio, dalle ore 20 e 30, Centro Iobel in via Giuseppe Di Vittorio 60 a Trani, in diretta, su Radio Bombo, media partner dell'evento.